Are you ready for it? Buongiorno, sono le 3:40, mi sto preparando per andare in aeroporto. Prima di tutto la mia immancabile skincare, tonico di Ordinary Siero La Roche-Posay e olio idratante alla vitamina C che non deve mai mancare. All'aeroporto non poteva mancare un fit check, super comoda per affrontare 10 ore di volo. Mi sono goduta questa bellissima alba prima dei controlli e poi finalmente si vola. Breve scalo a Francoforte, 1 ora e mezza, e subito rimbarco per la destinazione finale. A bordo ci hanno servito pasta alle zucchine, insalatina e dessert. Per far passare il tempo ho guardato Black Panther 2, anche se l'avevo già visto. Dopo 10 ore lunghissime, finalmente sono arrivata negli Stati Uniti. Welcome to Boston, mi sono venuti a prendere che l'avventura abbia inizio.